Ciao ragazzi, ce li siamo eh? Per chi non mi conosce, sono Nico Girardi da squadra speciale, con un'altra rogna da risolvere. Stavolta mi hanno dato sto bestione qua, fanno a sistemare un omicidio che è successo sull'autostrada del sole. Tutte le rogne me le danno a me, rogne e medaglia. La prima medaglia mi hanno dato quando facevo parte della squadra anti scippo, poi dalla squadra anti truffa, dalla squadra antifurto, dalla squadra antimafia. Poi quando io ho risolto quel fattaccio là sul Teveri. Pinna, non sparare, che son Nico, che non mi riconosci? E' proprio perché te riconosco che te sparo. Poi quando mi hanno mandato a Milano a risolvere il delitto a Porta Romana. Scusi signor, mi dispiace. Ancora? Stavo a seguire la macchina d'assassino, mica è colpa mia se sta stronza si è messa a mezzo. Ma di come parla, questa signora è mia moglie. Ma io non dico questa, dico quell'altra che è una stronza. E' mia sorella. E che colpa mia se l'hai imparattato con tutte le stronze di Milano? Poi mi hanno dato un'altra medaglia perché ho risolto il delitto a risolta anti cinese. Tu fai la collezione di Franco Bolli. E io ti ho dato una collezione di schiaffi se non mi dice la verità. Stavolta vediamo se ci riesco. Vabbè, ve ne faccio vedere solo un pezzetto. Quante volte coi pensieri Ho scaramocchiato il cielo Quante volte l'ho pregato Incredibile ma vero Scendi! E perché? Perché i soldi li hai presi? Io non ho preso niente da nessuno, non me lo impede le vado. Armo! Ma avanti così, Michelotti, che non ti ha toccato per niente. Se non l'ha toccato per niente, deve stare attento all'articolo perché pensa che è lui che è a mena. Allora? Allora chi? Mi riconosci o non mi riconosci? Si ti riconosco, Memmi, si ti riconosco, Memmi, quale? Dimmi che muo, Memmi? Per me tutto quello che decidi tu va bene. Non sta che ci sei tu. Se mi dici chi è stato, lo faccio vendicare. Marcello è morto a causa mia. E a quello lo voglio sventrare io, capito? Sta buono. E se te vi è un corpo non puoi far più niente. Ci penso io. Scendi! Alla setta, su, sbrigati! Ma rispetto, pure voi stavate nel giro, ma ricordate quando rubavate le macchine? Eravate il meglio di tutti e chiudete l'occhio, ma ti chiudo tutte e due. Oddio! Alla setta, su, sbrigati! Alla setta, su, sbrigati!